Carissimi amici del web, benvenuti su nicolafinco.it. Come ben sapete siamo in periodo di elezione e negli ultimi giorni sono state depositate le liste sia per la Camera che per il Senato. Le liste della Lega sono liste completamente ringiovanite, senza tante primarie, ma abbiamo deciso di candidare persone nuove, volti nuovi, persone giovani, dinamiche, che abbiano a cuore gli interessi del Nord e che vadano a Roma per difendere gli interessi dei nostri territori. Come sapete, una delle nostre battaglie fondamentali è quella di trattenere il 75% delle tasse sui nostri territori. Perché? Perché recentemente sono usciti i dati della Ragioneria dello Stato che dimostrano una disparità di trattamento tra Nord e Sud Italia, tra regioni a statuto speciale e regioni a statuto autonomo. Questo è il grafico che spiega la situazione. Il Veneto è all'ultimo posto per trasferimenti da parte dello Stato centrale alle regioni, con 3.185 euro pro capite, per poi salire ai 6.000 euro della regione Lazio fino agli 11.500 euro della regione Valle d'Aosta, per una media nazionale intorno ai 4.200 euro. Molti ci dicono che questa è utopia, che trattenere il 75% delle tasse non è possibile. Questa è una falsità. La regione Sicilia trattiene ben il 120% delle tasse, la regione Trentino Alto Adige trattiene il 90% delle tasse e non vedo perché la regione Veneto non possa trattenere anch'essa il 75% dei propri tributi. Questo è un dovere che la Lega si sente di portare avanti e di chiedere nei confronti dello Stato centrale, e riuscirà ad ottenerlo anche grazie al Blocco del Nord, che metterà in campo assieme alla Lombardia e al Piemonte. Non disperdere il tuo voto, vota per il tuo territorio, vota un partito locale, vota Lega Nord.